Avete trovato traffico? No, un po' intorno al lago di Garda e basta. Da dove venite? Provincia di Brescia, Val Camonica, E dove andate? Belgrado. Da dove venite? Da Perugia. Avete trovato traffico? Abbiamo trovato sì dei punti in cui era molto trafficato a salire. E adesso dove state andando? A Sappada. Da dove venite? Milano, Com'è andata fino adesso? per adesso benissimo, un pochino di traffico per un paio di incidenti, però poca roba, traffico scorrevole. Sembra meglio di quello che accade durante la settimana lungo la tangenziale. Molto meglio, non c'è paragone. Soprattutto si va verso una meta diversa, quindi Dove andate? andiamo in Croazia. Voci dall'esodo verso le vacanze all'area di servizio di Cessalto lungo la A4, con un traffico decisamente sostenuto come era del resto già previsto, fissando il bollino nero per questo fine settimana al volante. Il primo di 5 bollini neri previsti per la stagione estiva, ma che stando ai dati di Autostrade Alto Adriatico registra un aumento del 7% dei transiti rispetto a un anno fa, con oltre 190.000 passaggi a fine giornata. In particolare alla Tisana, aumentati del 24% verso le spiagge per un casello che si divide i transiti con Cessalto. Qua siamo praticamente a metà tra Jesolo e Caorle, quindi è strategica l'uscita, tante volte gli stessi navigatori te la danno come alternativa quando c'è traffico dall'altra parte, quindi siamo intasati. In crescita di 17 punti i passaggi anche al casello di San Donà per un traffico che poi si è riversato sulla circolazione con questi risultati. Passando alla A28 Portogruaro Conegliano, registrati aumenti del 14% all'uscita di Cordignano, mentre in mattinata alla confluenza di Pian Vedoia della A27 verso Cortina si sono formate lunghe code smaltite solo dopo le 13, quando molti si sono fermati per il pranzo. Uno spuntino di passaggio perché siete partiti da Torino, a che ora? Sì, siamo partiti questa mattina intorno alle 7:30 e siamo in direzione Croazia. Ci siamo fermati giusto per lo spuntino e il dovuto pasto. Avete trovato traffico? Qualche rallentamento, ma code no, per fortuna. E per evitare la congestione del traffico verso il confine sloveno, in azione nel tratto tra Palmanova e Villesse la safety car che ha deviato i veicoli verso Gorizia. Esodo da bollino rosso ma senza particolari disagi sulla rete gestita dalla CAV che ha stimato per questo fine settimana tra i 670 e i 690 mila veicoli in transito sulla rete Padova-Venezia, passante in tangenziale di Mestre e raccordo Marco Polo, peraltro in leggero calo rispetto allo scorso fine settimana. Infine traffico sostenuto per tutta la giornata anche lungo la Treviso Mare, dove è bastato anche un semplice tamponamento per creare subito lunghe code.